Era lì già da un bel pezzo al suo settimo gin fizz. Dalla scolatura in pizz intravedo un po' di ziz. La mia sigaretta lights fra le labbra mi si spezza. Faccio l'occhio di merluzzo e mi butto a che mi cazzo. Senza il minimo imbarazzo dico: a te ti piace un jazz? Lei mi fa: ne vado pazza, ma dipende dallo jazz, a seconda della lunghezza, dall'intensità del pezzo, perché un jazz cambia stazza a seconda della razza. Per esempio i negri un jazz te lo suonano in scioltezza, te lo danno con durezza e non sentono stanchezza. Una sera a Santa Cruz un quartetto d'Alcatraz, quasi per un'ora e mezza, m'hanno fatta sentire un jazz. A faccia lo jazz. A quel punto dico: azz, questa ne capisce jazz, e pertanto io non posso fare figura dello struz. E con più naturalezza guardo fisso la ragazza e le dico con un quiz: a me piace il cool jazz. Sarà freddo come jazz, sarà pure un poco rozzo, ma si sente un cool jazz in un attimo mi attizza. E parlando di cool jazz la mia mano di scognizza sotto il tavolo si infizza e le tocco la pupazza. Lei diventa paonazza e con più risolutezza con la mano di una pazza non mi dico che mi strizza, poi mi tira giù una pezza che mi è uscito fuori un boss. Il bicchiere del gin fizz, il caffè con tutta tazza, tira scatole di rizz, 2 bottiglie di cartizz. Non vi dico che schiamazza, che parole, che schifezza. Mi ha chiamato bagarozzo, mi ha strillato sinapuz, e in francese con più stizza lei mi ha detto purcelluz. Ed infine a fiato mozz mi ha mollato una sputazza che vi giuro per lo schizz non ho visto manco o jazz.